è mio una storia di leo lionni che ci è indicata da marina in mezzo al laghetto dell'arcobaleno c'era un isolotto le sue spiagge erano piene di sassi lisci come uova e fiori e felci coprivano le alture sull'isolotto vivevano tre rane gianni piero e lidia benché fossero fratelli litigavano dall'alba al tramonto anzi ben che fossero fratelli proprio perché erano fratelli vabbè levati dall'acqua gridò gianni l'acqua è mia via dall'isola urlò piero la terra è mia l'aria è mia strillò lidia mentre saltava in giro a caccia di farfalle un bel giorno un grosso rospo sbucò dai cespugli io vivo dall'altra parte dell'isola di sé ma tutto il giorno non sento che gridare è mio è mio è mio a causa dei vostri continui litigi non c'è più pace non si può vivere così un giorno ve ne pentirete detto questo il rospo si girò e sparì come era venuto non appena se ne fu andato gianni corse via con un grosso verme in bocca gli altri lo rincorsero gridando è mio è mio è mio ma gianni con la bocca piena probottò questo no è mio a un tratto il cielo si oscurò e tuoni minacciosi circondarono l'isolotto la pioggia riempì l'aria e l'acqua divenne fango la terra fu inghiottita dalle onde le rane tremavano di paura tentarono disperatamente di aggrapparsi alle poche pietre scivolose che ancora spuntavano dalle acque in tempesta ma anche queste furono sommerse non rimase che un'unica roccia e su quella le tre rane si arrampicarono tremando di freddo e paura si tennero vicine vicine e così abbracciate accomunate dalle stesse paure dalle stesse speranze si sentirono più tranquille poco a poco le acque calarono la pioggia si fece più rada e poi finì del tutto solo allora scoprirono che la grande pietra sulla quale si erano arrampicate non era affatto una pietra era niente di meno che il rospo ci hai salvate gridarono tutte insieme il mattino dopo l'acqua era di nuovo limpida sul fondo del lago il sole rincorreva i pesciolini d'argento piene di gioia le rane si tuffarono insieme e nuotarono insieme tutto intorno all'isola insieme saltarono nell'aria tiepida inseguendo sciame di farfalline più tardi mentre si riposavano al fresco di un'altura erbosa si sentirono felici come non mai che pace disse gianni e che bellezza disse piero e sai una cosa disse lidia che cosa chiesero gli altri è nostro bello bimbi non ho nient'altro da dire è nostro è meglio che è mio fine buonanotte a domani